Yo, Isamo, miglior youtuber delle Marche, miglior youtuber d'Italia, miglior youtuber dell'Europa e anche del mondo, bitch! Non c'è nessuno più forte di me, sono il Goats, il Goats in the city! Oh, Isamo! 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 Go, andiamo con agitato di Simba, let's go, let's go! Ha fatto pure il video, vero? C'è, tigre così, lui è pazzo! Oh, shit! È troppo... Ma stai calmo un po', un po' stai calmo, bro! Cazzo! Io sono un ragazzo, non ero cattivo, non c'è, voglio essere cattivo! Cosa? Scaglia di cosa? Ah, devi stare in movimento! Fa, scaglia di... Ah, io sopra cipatino, scaglia di cocco, io sopra cipatino, damn! Oh, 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 oh Chiudo col nastro Voglio più di te, non l'avete mai fatto Risposto solo se pagato Votto il sogno, una Pagani Ca' ficta e stupe, ci ho preso la mano Da come parli, sembro un gay dichiarato Cosa ha detto? Ca' ficta e stupe, ci ho preso la mano Da come parli, sembro un gay dichiarato No, non lo è tutto io Non lo è tutto io Non ne va, non lo è tutto io Pa pa pa, cani mannana Aminti Coco sono dimi agitato L'obietivo è fare la grana Staventia la guardare i carri Gitter, zupi, dealer Business, niente top, boys su no co ne kille Oh shiit Gitter, dicker, dicker Niente top, boys su no co ne kille Damn Oh! BG! Zippet dealer business Niente topboy sono come killer Chiedo intergella ne esco peggio di prima Ah! AALISON L'occhialino! Endro eh! Ne esco peggio di prima bro! Con l'occhialino! Tu pensi che puoi fottermi? Vuoi fottermi a me! A ME! A ME! A ME! A ME! Voi fottermi! Endro! Esco prima! Meglio di prima! A ME! L'intergella ne esco per giù di prima La tua ragazza sembra una scima Soldi incontanti No! Chi è il producer? Brutto bastardo Per giù di prima La tua ragazza sembra una scima Ah, ha messo le voci delle scimmie sotto Brutto strozzo Il producer è uno strozzo Oh, shit Soldi incontanti, mi ha fatto una pila Rubavo Xmax e pure Tmax C'è la passa, vuoi già un atteso di Max Lo paghi 2000, sono 2002 Scopo 31 con i tuoi figli Eh, ti fai gente che ha esperienza Eh, non vuoi le piccoline, tu vuoi l'esperienza Vuoi i tunnel Andiamo avanti La rabbia si sente Niente, quella roba lì non la facciamo Non la facciamo, non la facciamo Siamo solo agitati così Ma sentite Le sporche sotto come urla Scusatemi Non lo farò più Oh, shit Stai zitto, te Deo Deo, però, eh Deo Deo